Non viva nulla perché è buio, piccina, libera, ma cosa è tenso? Ho tolto la finestra in giusto e ho tolto la boccia e gli ho scoperto che con lui era venuto a vedere più oltre altre. La meridio è piena di Coca-Cola, di Coca-Cola, ma come c'era, ma come buono. La meridio è piena di Coca-Cola, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato. E' un'escalante e' un'escalante che trovi un'escalante. Si, cheốn è piena di captured, è una scoperta, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato, mi ha rimpiato. Grazie.